Si comincia! Attaccate la loro base! Affermativo! Leader blu! Squadra blu al qua! Squadra rossa all'attacco! Chi ha la palla è qui! Passaggio rosso fallito! Squadra blu all'attacco! Mi hanno colpito! Passaggio blu fallito! Squadra rossa all'attacco! Mi ha la palla è qui! Squadra blu all'attacco! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non sai fare di meglio? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Incapacito. Nuova palla. Quadro blu all'attacco. Mi hanno colpito. Passaggio blu con Squash all'attacco. Quadro blu all'attacco. Adrenalina. Adrenalina. La squadra blu passa in vantaggio. Nuovo turno fra... Cinque... Quattro, tre, due, uno... Squadra blu all'attacco. Divorerò la tua anima. La squadra blu aumenta il vantaggio. Nuovo turno fra... Cinque, quattro, tre, due, uno... Squadra blu all'attacco. Squadra blu all'attacco. Squadra blu all'attacco. Squadra blu all'attacco. Mi serve assistenza. Mi serve assistenza. Nuova palla. Squadra blu all'attacco. Dai! Sono da fronte! La squadra Blue segna! Vittoria schiacciante! SESIGI! Si comincia! Squadra rossa all'attacco! Passaggio rossa all'attacco! Squadra Blue all'attacco! Passaggio! Passaggio! Squadra rossa all'attacco! Squadra Blue all'attacco! Dov'è un uccisione, Monticlas! Sì, non c'è nulla, ma non c'è nulla! Squadra blu all'attacco! Squadra bossata attacco! Passaggio rotto fallito! Squadra blu all'attacco! Passaggio blu fallito! Squadra blu passa in... Adrenalina! Nuovo turno fra... 5... 4... 3... 2... 1... Squadra! Squadra rossa all'attacco! Squadra rossa all'attacco! Squadra blu all'attacco! Velocità! È schifo! La squadra blu aumenta il vantaggio! Nuovo turno fra 5, 4, 3, 2, 1 Squadra rossa all'attacco! Passaggio rossa o pallone, squadra blu all'attacco! Sono da solo qui! Passaggio con doppia uccisione! Passaggio con doppia uccisione! La squadra blu sella! E sono da nuovo turno fra... 5, 4, 3, 2, 1 Squadra rossa all'attacco! Squadra rossa all'attacco! Passaggio rossa, squadra blu all'attacco! La squadra blu sella adrenalina! Nuovo turno fra... 5, 4, 3, 2, 1 Nonnoi! Come on, rossa all'attacco! Velocità! Squadra blu all'attacco! Sono da solo qui! Asaggio con doppia uccisione adrio! Asaggio con doppia uccisione! Squadra blu all'attacco! La squadra blu sella! announce Regardless che a chante… Sì comincia! Riposizione! Squadra blu all'attacco! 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 SQUADRA ROSSA ALL'ATTACCO! Ya la palla è qui! Ma squadra blu all'attacco! Ma squadra rossa all'attacco! Ma squadra blu all'attacco! Mi serve assistenza! Passaggio blu falli! Squadra rossa all'attacco! Ma squadra rossa all'attacco! Ma squadra blu all'attacco! Velocità! La squadra blu segna! E sono tre! Nuovo turno fra... Cinque... Quattro... Tre... Due... Uno! Squadra blu all'attacco! Squadra blu all'attacco! Tutto! «Cacke'o?» Ed delятно è qualcosa.... Sono dueноестро... ếu chiusa il futuro... CER разбmuşano tanti arithmetici... la squadra blu segna nuovo turno fra cinque quattro tre due uno la squadra blu all'attacco la squadra blu all'attacco la squadra blu all'attacco la squadra blu segna nuovo turno fra cinque quattro tre due uno squadra blu all'attacco la vita è tolore abbandona la squadra blu segna adrenalina nuovo turno fra cinque quattro tre due uno squadra blu all'attacco velocità la squadra blu segna vittoria schiacciante corrosion si comincia squadra blu all'attacco squadra squadra rossa all'attacco passaggio rosso all'attacco squadra blu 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 passaggio blu all'attacco passaggio blu all'attacco la squadra blu passa in vantaggio squadra blu all'attacco squadra rossa all'attacco squadra blu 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 all'attacco stessa squadra squadra blu all'attacco passaggio blu all'attacco velocità la squadra blu all'attacco la squadra blu all'attacco nuovo turno fra cinque quattro tre due uno blocchio squadra caldo squadra blu all'attacco allaınız passaggio blu pollici di dice factarlo moments 2 batti Guarda Blue al atacco 2 batti Passaggio Blue Guarda Blue al atacco Guarda Blue al atacco La squadra Blue sèia E sono il nuovo turno fra 5, 4, 3, 2, 1. Guarda, lo siamo fatto. Guarda, lo siamo fatto. Guarda, lo siamo fatto. Nuovo turno fra 5, 4, 3, 2, 1. Guarda, lo siamo fatto. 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 Nuovo turno avrà... 5, 4, 3, 2, 1! Segnarei ad un'acqua facile! Squadra rossa all'attacco! Squadra blu all'attacco! Coppia uccisione! Adrenalina! Passaggio blu... Squadra rossa all'attacco! Si ha la palla, è qui! Passaggio... Squadra blu all'attacco! Mi hanno colpito! Passaggio... Squadra rossa all'attacco! Squadra blu all'attacco! Di fronte! Non si faX! Passaggio blu pallito! Squadra rossa all'attacco! Passaggio blu pallito! Squadra rossa all'attacco! Massaggio l'osso fallito Quadra blu all'attacco Quadra blu all'attacco Massaggio l'osso fallito Quadra blu all'attacco In arre pass Quadra blu all'attacco Quadra blu all'attacco Velocità La squadra blu segna Nuovo turno fra 5, 4, 3, 2, 1 Squadra blu all'attacco Squadra rossa all'attacco Scala palla a giù Quadra blu all'attacco Doppia uccisione Squadra blu all'attacco Sono da solo qui Squadra rossa all'attacco Scala squadra Squadra blu Passaggio blu fallito Squadra rossa all'attacco Squadra blu all'attacco Squadra rossa all'attacco Questa è la squadra blu. Adrenalina! Vittoria schiacciante! Si comincia! In posizione! Questa è la squadra blu. Squadra rossa all'attacco Monstrua vita mia Passaggio più fallito Squadra rossa all'attacco Passaggio rosso fallito Mi ha la palla è qui Quadro blu all'attacco Squadra rossa In posizione Un'acarmità Non si solle Spadra rossa Squadra rossa Un'acarmità Squadra rossa Un'acarmità Passa nuova palla Spendeteli e fatelli fuori Squadra blu all'attacco Minato col vinto Geno Nuova palla Squadra blu all'attacco Passa nuova Squadra rossa all'attacco Squadra blu all'attacco Nuova palla Squadra blu all'attacco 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 La squadra blu aumenta il vantaggio Nuovo turno fra Cinco Quattro Tre Furia omicida Uno Squadra blu all'attacco E no Sei marco Nuovo pal Squadra blu all'attacco La squadra blu segna Nuovo turno fra Cinque Cinque Quattro Tre Due Uno Uno Squadra rossa all'attacco Ja la palla è qui Squadra rossa all'attacco Passo Squadra blu all'attacco Squadra rossa all'attacco Squadra rossa all'attacco Squadra rossa l'attacco Ci vediamo Squadra blu all'attacco Mi hanno colpito Passaggio blu col micro Nuova palla Squadra blu all'attacco Furia o vicina Dio Squadra blu all'attacco Squadra rossa all'attacco Chi ha la palla è qui Chi ha la palla è qui Chi ha la palla è qui La squadra rossa assegna! Nuovo turno bra! Che potenza col 4, 3, 2, 1! Velociza! La squadra blu segna! E sono 3! Nuovo turno bra! 5, 4, 3, 2, 1! Squadra rossa all'attacco! Squadra blu all'attacco! Passaggio blu pallido! Passaggio blu pallido! Squadra rossa all'attacco! Squadra blu all'attacco! Passaggio blu pallido! Coppia ucciso! Sessione multipla! Nuova falla! Squadra blu all'attacco! Furia ondicida! Oli! La squadra blu segna! La squadra blu è la vincitrice! Guardra blu all'attacco! Squadra blu! Sp standards! idiikcempo! Grazie a tutti.